Esplosi! C***o ci faccio qua! No! Cioè quindi l'ho... Ho perso la gara e mi sto... C***ando... Addosso! Allora... Io sono il ventiseiesimo del server, quindi... È tosto? No, 32! No, ragazzi, parto penultimo nel server Guarda, è meglio così Perché almeno non rischi incidenti dietro Stai attento ai primi giri Prenditi qualche metro Tanto esce una caution Garantita Esplosi Ecco, cominciate bene No! Sono nel terzo split io! C***o ci faccio qua! Ma dai, ma dai Attenti se state interni Sul respirino che porta a curva 3 Poco prima della curva C'è un bel dosso Vi prendete una bella schicca là sul volante Occhio! Ma quindi succedono gialle anche al primo giro di solito Sì! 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 No, no, ho guardato tutta la gara di Matteo Scusate! Hai un'esperienza Annale Oh! No! Ma io non ci credo Ma io non ci credo Ma non è rotta, non è rotta Ma io non capisco perché ho frenato E gli altri Ma perché non frenano quando vedo una gialla? Perché? Perché? Ma non è rotta la mia, eh? No, no, ma vittima Tanti entrano in tanti ora Entrano tutti, guarda Sì, sì, sì Attento che le macchine Guardalo, guardalo Come on! Go! Go! Ma io non ci voglio credere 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 Nooo Ma io non ci voglio credere Ma io non ci voglio credere Ma io la... La cosa, la... La penalità quando me la danno? Non posso scontarla ora? No, devi aspettare Che parta la gara Cioè, quindi l'ho... Ho perso la gara? Eh, non ti vedo però dovrei... Guarda, guarda, guarda Guarda No, ma non so che cavolo hai preso Ma cosa stanno facendo? Come on, go, yellow car, come on Io voglio capire se è ammigliato lo stop and go o i 30 secondi Oddio, ecco Eh, non si riesce a leggere Oddio Ah Devi aspettare la venta E poi ci saranno 30 secondi? Mhm Ma 30 secondi perdo il giro Eh, mi sa proprio di sì Ma che palle però Ah no, due secondi Due secondi Eh, non sto qui in cura Oddio Oddio, ecco, ecco, finita Ma io non ci credo Ma io non ci credo Come on Mamma mia Come on, come on, come on Ma cosa si fa a fare incendere così? Confermate allora, box Sì, box, box No 20 Ma vaffanculo Ma no, 27 secondi di stop and go La benzina, hai fatto la benzina No L'hai tolto? Sì 27 secondi Dai, la gialla ora Dai Ma la cosa buona è che io Adesso ho gomme molto più fresche Magari di quelli davanti Quindi posso permettere di fare qualche giro in più Ma io so che la macchina non è molto Non è molto guidabile Se ho qualche problema La sento un po' scivolosino Oh Yellow, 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 yellow Come on Come on Push, push Grimbs Ma perché rallenta Ma perché rallenta Grimbs, you have to go La gara si decide gli ultimi 40 giri Gli altri 170 sono a tesa Comunque non c'è capito un caro Però va bene così Ma tu non devi capire Tu devi guidare C'è un'altra gialla Così faccio il pit anch'io Perché se no rimango fregato dopo Esatto Tu sono intelligente C'è un'altra gialla Entrassi Sarei proprio alla pari di tutti Ultimo Alla pari di tutti Botto, botto, botto Botto Ci siamo Ci siamo Oddio Quello ti ho fatto male Quello incidente brutto Tutti i box Tutti i box Vabbè ma la fede è utile Sì sì Ma adesso l'ha capito È a pari con gli altri Guarda che spinge Se no perdiamo il gruppo Ci dovrebbe fare Oddio che telo Ho preso il muro Ho preso il muro fratelli Te dico quello Vado ai fratelli Oh caution Caution Io faccio box Io box Box Ah non c'è lì più Proprio danneggiata La fiancata sinistra Dove c'è La presa d'aria Il fondo E il cofano No no Ma non va proprio la macchina No I primi giri Mi giri infatti andava bene No Eh capito Guarda guarda Fatica a starli attaccati No Ragazzi Dai mi fermo Ci vediamo alle 19 Alle 19 mi riconnetto live Eccoci Buonasera Buonasera a tutti Siamo tornati Per chi si fosse perso la gara di prima Semmai era andata molto bene Però mi avevamo toccato La macchina andava più come prima Quindi al 120esimo giro Ci siamo ritirati Spontanea volontà Bico Nello stesso split Bico Eh uè Come la mettiamo? Eh Sono felicissimo Ecco Se fossero rientrati Sarai morto Da me sono troppo a girare Eh lo vedo Io sono quasi dietro E mi sto Cagando Adosso Bico Se vedi incidenti Tu avvisai Uguale Oh caution Gialla gialla Pace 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 Togliti dalla linea Eh Togliti dalla linea Oh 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 Io se mi tampona Li vado a prendere a casa Uno per uno Eh Che famo Fede Eh adesso quasi converrebbe a entrare Togliti la linea Perché se uno si tampona Sei fuori Allora io prima rientravo Però secondo me Adesso possiamo differenziare un po' No No Mancano 25 giri No No nientro Non lo so Secondo voi Cosa scrivono in chat Ci sarà un'altra gialla Tra qualche giro Esatto Vabbè puoi provocarla tu Comunque Bico Sendo in due Sì sì Possiamo decidere Sei tu Il provocatore di gialle Qualcuno rientra adesso Dai rientrate Sì Dai rientrate Siamo la finta Guardali Guardalo Guardalo Ma guardalo Bico Prossimo Se ci fosse mai una gialla Eh box subito Sì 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 No No box No box No box Ma quindi che devo fare Che poi ragazzi Cioè ragazzi Ci sono 38 litri ancora Eh capi qua Guardando Sì ma saranno 38 litri No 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 È da rimanere fuori Oh io ando avanti Basta ho deciso Ma anch'io Dai vedi Uno due Uno due Cosa dicono in chat Sono contenti di questa strategia Sera finita Bene Sera finita Sera finita Allora Siamo gli unici Tre non aver fatto il pit Bebe Fede ma tu immagini gli ultimi Adesso vogliono recuperare a manetta Da dire uno muro Non ho mai visto pista libera Qua dietro laga pure Dai passo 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 Chiudo Oh Ragazzi me lo so visto dire Eh chi io Sì te glielo You lag You lag In me Yankee you are lagging too much Much In realtà noi abbiamo meno benzino Perché abbiamo meno gomma Ma abbiamo anche meno benzino Quindi se dessi una mano a lui Potremmo anche un po' Tentare un po' di fuga noi tre Eh ma noi più allunghiamo la sosta Meglio è Ma non stai per entrare Dìmola In modo che Oh Occhio vede occhio No dai una gialla Una gialla Oh Cioè non No Cioè abbiamo in quel posto lì E stiamo prendendo Eh sì Eh perché siamo davanti Potevamo goderci Gialla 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 Campioni Andiamo avanti così Un'altra No box No box Oh Oh Entrano in tanti Entrano in tanti Avete fatto più di 10 g No Require replay Ma io non ci credo Ma che è required Ma non ho toccato niente Oh La botta del lag Del Lag Eh eh No State zitti Non commentate Per favore Magari Scena già Eh Che faccio Guardi la Tante Attento Molla Ma dai Ma manco Iscea Stessa Di Eh Faccio 360 Ma dai 352 Iscea Ma hanno fatto Il circuito In base alla macchina O la macchina In base al circuito Proprio Da essere lì Pieno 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 Al pelo Per me La cipolla Ok You're in Secondo Dai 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 Non c'è niente No, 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 non ci credo, non ci credo No, cosa è successo? No, no, Fede, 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 Fede Ma cosa che è successo? Non lo so, si è tolto le cuffie a un certo punto E poi ha provato a rimettersi le sul rettilineo, ha lasciato il volante con entrambe le mani Eh non gli vanno le cuffie No Cuffie di me Cuffie di me Ma la mossa di rimetterle staccando le mani Eh cosa dovevo fare? Speravo che Che non mi mollasse così il volante Di solito con le rondolo mi molla così tanto Cuffie di merda